Bellini, Bellini, disse, vieni qua, strava a Morelli, gli inginocchiali al campo di notte e giorni, chi altro viene là? Perdona, Bellini, disse, e lascia vivere, torna a casa da tua moglie, lo farò, papà, guardati dagli accattoni, dagli schnorrer e dai bel di giorno, non pensi a lui, ho speso tutta la mia vita per il servizio del prossimo, disse, e non mi...